Tragedia sul lavoro a Zermeghedo nel Vicentino. Un operaio di 48 anni ha perso la vita in un incendio divampato tra i bancali dell'azienda mentre cercava di spegnerlo. 59enne del Veronese spara all'ex moglie, fortunatamente la manca, poi fugge ma viene arrestato dopo 4 ore dai carabinieri. È successo a San Giovanni Ilarione. Negli ultimi 10 anni il Veneto ha perso il 34% di giovani imprenditori, la peggior performance in Italia. I dati di Unioncamere Veneto: crollano le imprese giovani mentre aumentano quelli degli over 50 e 70. Se passa il presidenzialismo Mattarella deve dimettersi, le parole di Berlusconi a Radio Capital scatenano la bufera. Il PD, destra pericolosa, sono state male interpretato, replica il Cavaliere. 39.000 euro di bolletta per un mese di consumi, triplicata rispetto allo scorso anno nonostante il pannello fotovoltaico. La storia di un allevatore padovano. A Castelfranco registrato un caso di dengue in un cittadino che ha contratto il virus in zone infette. Intanto a Padova nuovi focolai di West Nile. La morte è il minimo che vi aspetta, lettera di minacce a sindaco e giunta di Farra di Soligo, indagano i carabinieri. È morto a soli 67 anni Claudio Garella, il portiere dello storico del Verona del 1985. Per tutti Garellic, 2 anni dopo conquistò un altro tricolore storico, quello del Napoli. Ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. La cronaca in primo piano: tragedia a Zermeghedo nel Vicentino. Un operaio di 48 anni ha perso la vita in un incendio divampato in azienda. Tragedia sul lavoro questa mattina a Zermeghedo. Un operaio di 48 anni ha perso la vita a causa di un incendio scoppiato all'aperto di un'azienda in via Galileo Galilei. Alcuni bancali di legno e altro materiale avevano preso fuoco. Il 48enne stava provando a spegnere l'incendio con un altro operaio che si trovava casualmente in azienda in quanto chiusa per ferie. Sul luogo sono intervenuti i vigili del fuoco arrivati da Arzignano che hanno da subito circoscritto e spento l'incendio dopo aver trovato all'ingresso della ditta riverso a terra l'uomo. Sono stati vani i tentativi di rianimazione con il defibrillatore da parte del personale sanitario del SUEM. Purtroppo il medico ha dovuto dichiarare la morte del 48enne. Sul posto sono anche intervenuti il personale dello Spisal, carabinieri e il magistrato di turno. Le cause dell'incendio sono al vaglio dei vigili del fuoco presenti, anche con il funzionario di guardia e il capo servizio. E la Filcem e la CGIL di Vicenza intervengono sulla tragedia di Zermeghedo chiedendo più mobilitazione alle forze politiche impegnate adesso nella campagna elettorale affinché venga messo al centro dei programmi proposte per affrontare il dramma delle morti sui luoghi di lavoro. I sindacati sottolineano inoltre come Vicenza sia la provincia con numeri tra i più alti in Veneto per infortuni e infortuni mortali sul lavoro. Pertanto è indispensabile continuare il lavoro di formazione dei lavoratori aumentando le attività di prevenzione. Ed ancora cronaca dal Veronese: spara l'ex moglie poi scappa armato. È successo oggi a San Giovanni Ilarione. Un pensionato di 59 anni colto da una crisi nervosa che per fortuna non ha colpito la donna ma che si è poi dato alla fuga e ci sono volute 4 ore di caccia all'uomo per trovarlo. È stato fermato dai carabinieri con ancora la pistola in pugno mentre stava rientrando nella sua abitazione. L'uomo è stato subito bloccato dai militari che gli hanno fatto gettare a terra l'arma e l'hanno immobilizzato, dopodiché è stato fatto salire in ambulanza e condotto sotto scorta all'ospedale. L'uomo si sarebbe separato da poco dalla moglie, mantenendo fino ad oggi rapporti civili con lei, tanto che la donna assieme alla figlia questa mattina aveva raggiunto l'ex marito nell'abitazione, entrambe allarmate proprio da una sua richiesta di aiuto. Qui l'uomo ha esploso il colpo, fortunatamente senza colpire il bersaglio prima di darsi alla fuga. L'economia ora. Negli ultimi 10 anni il Veneto ha perso il 34% di giovani imprenditori, la peggior performance in Italia. I dati sono stati elaborati dall'ufficio studi di Unioncamere Veneto e Camera di Commercio di Treviso Belluno. Il
Veneto non è un paese per giovani, ancor meno se si è imprenditori. L'ultima indagine realizzata dall'Ufficio Studi di Unioncamere del Veneto vede negli ultimi 10 anni un calo del 34% di imprese che hanno amministratori, titolari e soci con meno di 50 anni. È un dato preoccupante perché a livello nazionale, dall'indagine nazionale che c'è stata, il Veneto è la peggior regione sull'età anche degli amministratori, in questo caso, che non sono più giovani o sotto i 40 anni, ma bensì sono in una media di 70 anni. Già, perché se calano i giovani imprenditori, le aziende guidate da over 50 crescono del 17%, quelle degli over 70 addirittura del 27%, con tutte le conseguenze che questo comporta. E anche la carica propulsiva di idee, di voglia di crescere, la competizione con il tuo collega o concorrente che sia viene meno, e questo va a impoverire il tessuto imprenditoriale. E questo ci preoccupa. A livello settoriale la diminuzione è stata più marcata per il comparto costruzioni, dimezzando in 10 anni la consistenza nonostante il balzo degli ultimi 2 anni dovuto al superbonus. Consistente anche la perdita delle imprese giovanili, del commercio e del manifatturiero. A sorpresa sono in controtendenza il comparto dell'agricoltura e della pesca, con una crescita del 10% delle imprese giovanili. Probabilmente è una scelta di vita anche all'aperto, in campagna, quindi ci sono tante chiavi di lettura, ma sicuramente pesa il carico fiscale, la burocrazia, l'impegno e le difficoltà del momento. Ed ora la politica. Nella prima giornata per depositare i simboli al Viminale per la tornata elettorale del prossimo 25 di settembre, la campagna elettorale si infiamma per le parole di Berlusconi in merito alla riforma del presidenzialismo voluta dal centrodestra. Se passa, ha detto il Cavaliere, Mattarella deve dimettersi. Sentiamo. Se entrasse in vigore questa riforma, penso che sarebbero necessarie le dimissioni del Presidente Mattarella per andare all'elezione diretta di un nuovo Presidente che, guarda caso, potrebbe essere ancora lui. Il primo voto della giornata politica è quello di Silvio Berlusconi su Radio Capital, che commenta così la riforma del presidenzialismo prioritaria per il centrodestra e chiama in causa Mattarella, che dovrebbe nel caso dimettersi. E a poco serve, qualche ora dopo, la precisazione su Facebook del leader di Forza Italia. Non ho mai attaccato il presidente Mattarella, scrive, né mai ne ho chiesto le dimissioni. Ho solo detto una cosa ovvia e scontata, una semplice spiegazione di come potrebbe funzionare la riforma sul presidenzialismo. Il fatto che il centrodestra inizi la sua campagna con un attacco a Mattarella e la richiesta di dimissioni dimostra che la destra è pericolosa per il paese, replica il segretario del PD Letta sulla stessa linea Europa Verde. La richiesta di dimissioni del Presidente della Repubblica Mattarella da parte di Berlusconi mostra il vero volto di questa destra estrema. Siamo tutti chiamati a difendere le nostre istituzioni ed affrontare con grande determinazione la crisi climatica. No alla logica spartitoria del centrodestra, ribatte il presidente dei 5 Stelle. Conte smussa i termini Ignazio La Russa di Fratelli d'Italia. Non voglio polemizzare con Berlusconi, ma credo sia prematuro discutere oggi del tema di Mattarella. Dal Veneto è l'europarlamentare della Lega D'Arè a chiarire. Il programma mi pare che si sta costruendo nel centrodestra, diciamo uno dei punti chiave sono chiaramente il presidenzialismo e da parte nostra l'autonomia, quindi le due cose andranno presentate assieme. È chiaro che se si fa il presidenzialismo Mattarella se ne deve andare, è stato eletto dal Senato e dalla Camera, adesso con il presidenzialismo potrebbe essere eletto dai cittadini. Ai moderati si rivolge la deputata di Italia Viva, Sara Moretto. Queste esternazioni ci confermano che la parte moderata che si riconosceva in Forza Italia non trova certo più casa nell'alleanza attuale di centrodestra. Il centrodestra, dopo aver mandato a casa Draghi, ora punta anche a mandare a casa Mattarella. Io credo che invece il Paese, l'Italia, abbia avuto in Draghi e in Mattarella due riferimenti di stabilità, di sicurezza, di anche autorevolezza nei confronti degli altri paesi europei, e che oggi non possa essere messo in discussione perfino Mattarella.
I costi dell'energia elettrica ed un paradosso con cui si trovano a dover fare i conti molte aziende. Siamo stati oggi a Carceri, nel Padovano, nell'allevamento di galline ovaiole di Michele Barbetta. Il tetto coperto da 10 anni di pannelli fotovoltaici, ma per l'energia elettrica consumata a luglio dovrà pagare più di 39.000 euro. Sentiamo. Qui in mano ho 2 bollette elettriche, una di luglio 21 e una di luglio 22. Ripeto, siamo passati da io vi do un costo a kilowattora onnicomprensivo di tasse, trasporti e tutto quanto IVA, siamo passati da un 0,20 del 2021 tondo a un 0,55 euro a kilowattora del 2022. Stesso mese, voglio dire, è improponibile, un aumento pazzesco che ci mette estremamente in difficoltà. 14.859 euro pagati a luglio 2021, 39.295 euro a luglio 2022 e un tetto coperto dal 2010 dal fotovoltaico con un investimento di oltre 1 milione di euro che gli consente di produrre 66.000 kW di energia elettrica che il GSE, ente fornitore, gli pagherà meno di 4.000 euro. È incredulo e amareggiato Michele Barbetta, titolare con i 2 figli di un allevamento di 280.000 galline ovaiole a Carceri, nella Bassa Padovana, prima di essere presidente di Confagricoltura Padova. Una bolletta del genere non se l'aspettava. Si era messo sì in preventivo un aumento anche importante e consistente della materia energia, però non sicuramente ai costi a questo punto. La cosa un po' folle che mi sento di dire è che questa azienda agricola ha 1 megawatt che sono 1000 kWh installati, 999 per la precisione, sui tetti dei propri impianti, dei propri allevamenti. Si trova a vendere grosso modo la stessa energia che acquista, però dell'energia che io vado a vendere praticamente oggi il GSE mi paga nulla perché darà lo 0,058 a kilowattora contro i 0,62 che questa azienda spende o i 0,55 meglio che questa azienda spende. Questo trovo assurdo. Azienda energivora la sua, da qui l'investimento, con una situazione complicata da un luglio caldissimo, con necessità di abbassare le temperature all'interno dell'allevamento per permettere agli animali di produrre uova, galline che qui erano rientrate da poco perché, come gran parte degli allevamenti della Bassa Padovana, anche l'azienda di Michele Barbetta era stata colpita dal virus dell'influenza aviaria a fine autunno. Questa azienda era diventata focolaio nel 30 novembre del 21 e abbiamo rimesso dentro gli animali ai primi giugno 22, quindi siamo stati fermi. Ovviamente l'energia prodotta non è da gennaio, da dicembre dell'anno scorso fino a giugno di quest'anno, non l'abbiamo utilizzata, l'abbiamo venduta al 100% in rete. Ed ancora cronaca con il giallo della morte dei 2 giovani imprenditori della provincia di Rovigo, trovati deceduti in un appartamento a New York. Dal Veneto i familiari rigettano ogni ipotesi legata alla droga. 29 maggio, le immagini di Times Square a New York postate da Luca Nogaris su Instagram raccontano di un sogno ancora intatto. Poco più di 2 mesi dopo, le notizie sul 39enne di Rovigo e sul coinquilino e socio Alessio Picelli, 48enne di Villa Dose, sono invece legate al freddo report di un'autopsia che in queste ore deve stabilire come i 2 veneti siano morti dopo essere stati trovati da un terzo collega di origini veronesi in un appartamento del Queens. Da subito la polizia ha escluso la morte violenta, non essendoci segni di colluttazione e altri elementi riconducibili a un'aggressione. Restano in piedi l'intossicazione alimentare o il sospetto più tremendo, quello di una overdose di droga, avendo rinvenuto vicino ai corpi alcuni accessori legati alle sostanze stupefacenti. Impossibile, sostengono i familiari delle vittime. Nogaris, un matrimonio alle spalle e 3 figli, era un artigiano esperto di edilizia e impianti, mentre Picelli era un redattore di interni, contitolare di un negozio di arredo e design a Rovigo e che dal 2019 si spostava spesso negli States per lavoro tra Miami e New York. Erano stati raggiunti nella metropoli dall'amico con il quale stavano studiando il progetto di ristrutturazione di una casa che era stata loro commissionata. Il Consolato Generale d'Italia a New York, in stretto raccordo con la Farnesina, ha fatto sapere che sta seguendo con grande attenzione il caso. Quando li ho visti l'ultima volta stavano bene, ha raccontato l'amico alla polizia. In attesa di certezza resta il dolore
e restano quelle immagini felici di due veneti che sognavano un'occasione che passa poche volte nella vita, ma che è terminata in un appartamento preso in affitto nella 29ª strada. Scoperto un caso di dengue a Castelfranco Veneto. A contrarre la febbre durante un recente viaggio in zone infette è stato un residente del comune trevigiano. Subito è stata pubblicata l'ordinanza per contenere la diffusione dell'infezione ed è stata prevista la disinfestazione dell'area interessata almeno fino al prossimo 16 di agosto. Ed intanto a Padova continuano a registrarsi casi di West Nile in provincia. In totale sono 96. 4 nuovi focolai di West Nile in città. Tra il 12 e il 13 agosto scattano le attività di disinfestazione contro la zanzara Culex pipiens, vettore del virus. Le vie interessate dall'operazione disposta dall'ULSS Eugania, che sarà eseguita tra la mezzanotte e le 4 di sabato, sono Via del Cristo, Via degli Arditi, Via Facciolati e Via Acquapendente. Disinfestazioni sono state compiute nelle scorse ore anche in 3 comuni della provincia, Limena, Rubano e Villafranca, dopo l'accertamento di alcuni casi della cosiddetta febbre del Nilo. Al momento sono 96 i contagi registrati nella provincia di Padova, che risulta una delle più colpite del Veneto. 53 le forme neuroinvasive, di cui un caso purtroppo di estrema gravità. Si anticipano i lavori di completamento per la terza corsia dell'autostrada 4 tra San Donà e Portogruaro. Grazie ad un accordo con il Friuli Venezia Giulia, il Veneto ha avviato la procedura di gara per l'adeguamento di 10 cavalcavia. L'avvio della procedura di gara per l'affidamento dei lavori di adeguamento di 10 cavalcavia autostradali tra San Donà e Portogruaro lungo la A4 Venezia-Trieste è un procedimento che avvicina temporalmente il completamento della terza corsia nell'ultimo tratto di lavori di allargamento che riguardano il Veneto. In questo senso l'accordo di cooperazione siglato da Veneto e Friuli Venezia Giulia lo scorso luglio ha permesso di spostare circa 50 milioni di euro, inizialmente destinati ad interventi in Friuli, ad un'operazione che permetterà di anticipare i tempi di completamento della terza corsia. Quando arriverà il momento dal piano economico finanziario di poter avviare i lavori della terza corsia, i cavalcavia saranno già a posto, quindi si inizierà direttamente con i lavori di allargamento, insomma, speriamo che non ci siano imprevisti di nessun tipo. L'accordo di cooperazione è stato firmato, quindi quanto previsto dal piano economico finanziario verrà rispettato. I lavori di allargamento a 3 corsie del tratto autostradale San Donà di Piave e Portogruaro partiranno tra la fine del 2024 e l'inizio del 2025 e dureranno un paio d'anni. Si tratta di un'infrastruttura strategica di adeguamento della viabilità su gomma alle nuove esigenze della logistica, in un'epoca in cui si sta già ragionando sulla realizzazione della quarta corsia lungo l'autostrada che da Venezia conduce a Milano. Mettere la terza corsia sulla Venezia-Trieste vuol dire sicuramente meno incidenti, ovviamente, perché le velocità vengano rispettate e la possibilità di far arrivare anche le merci piuttosto che le persone a destinazione in tempi certi. La morte è il minimo che vi aspetta. Lettera di minaccia a sindaco e giunta di Farra di Soligo. Indagano i carabinieri. Il primo cittadino replica all'anonimo codardo. Fatti avanti. L'obiettivo era quello di intimorirmi, questo assolutamente no, anzi andremo avanti più forti di prima e continueremo nell'attività amministrativa che stiamo portando avanti con forza e determinazione in questi 3 anni. Insulti a ripetizione e poi quella frase: la morte è il minimo che vi aspetta. Minacce scritte al PC, una lettera delirante e anonima contro sindaco e giunta, affrancata, spedita e arrivata all'ufficio protocollo del comune di Farra di Soligo. Non un'accusa specifica, ma un generico e corposo attacco alle scelte generali di chi amministra. In queste ore la denuncia ai carabinieri da parte di un primo cittadino che non si dice intimorito, ma profondamente amareggiato. Non è il primo né sarà l'ultimo degli amministratori minacciati, ma, dice Perencin, è l'ennesimo segnale di una situazione insostenibile per molti. I comuni sono diventati ormai il collo di bottiglia per tutto. Ci troviamo ad affrontare situazioni veramente difficili e complesse, cercando anche di dare delle risposte
ai cittadini che si rivolgono a noi, spesso anche risposte o comunque ci vengono sottoposti dei problemi che non sono magari neanche di nostra competenza. È chiaro che noi cerchiamo di fare del nostro meglio e quindi può darsi qualcuno ci individui come magari dei capri espiatori. I carabinieri stanno indagando sull'origine della missiva, intanto Perencin si rivolge direttamente all'anonimo mittente. Che si presenti, che si firmi almeno la prossima volta e che abbia il coraggio delle proprie azioni, perché non c'è niente da nascondere, non c'è niente da aver paura e chi manda lettere anonime minatorie di questo tipo è solamente un codardo, per cui si faccia avanti e io lo affronto senza nessun problema. A ridosso dell'inizio dell'anno scolastico gli istituti sono al lavoro. A Borgoricco il dirigente ha chiesto ai bidelli di gettare nella spazzatura le mascherine fornite dalla struttura commissariale e mai voluti dagli studenti e dalle famiglie. Ad agosto 2022 la nostra memoria, talvolta breve, ci impedisce di ricordare come avevamo trascorso l'estate 2021 con le vaccinazioni anti-Covid per i ragazzi dai 12 anni iniziate da poco e l'avvio di un anno scolastico con l'obbligo di mascherine in classe. Dalla struttura commissariale alle scuole per tutto lo scorso anno sono state fornite queste mascherine chirurgiche, da subito al centro di numerose polemiche. A Borgoricco il dirigente dell'istituto comprensivo non ha mai obbligato studenti e docenti a ritirarle, con il risultato che si sono accumulate confezioni e confezioni di mascherine che occupano spazio che a ridosso di settembre adesso serve. Per questo, con un lavoro certosino di differenziazione, nei magazzini le mascherine sono finite in sacchi pronti per essere smaltiti, portati dai collaboratori scolastici nei cassonetti davanti alla scuola. I sacchi, 15, sono stati notati da un cittadino che ha avvisato il comune che altro non ha fatto che riconsegnarli alla scuola per il corretto smaltimento. Raggiunto al telefono il dirigente scolastico, che nei prossimi giorni incontrerà l'amministrazione comunale per dare conto di quanto accaduto, spiega: io sono qui per i ragazzi, sono loro il mio primo obiettivo. Queste mascherine non le voleva nessuno, la nostra scuola era invasa e non ho avuto alternativa. Il calcio italiano è in lutto per la morte a causa di un problema cardiaco a soli 67 anni di Claudio Garella, storico portiere protagonista dello scudetto con la maglia del Verona nel 1984-85 e fra i pali del Napoli di Maradona nell'86-87, con il quale vinse un altro tricolore. Era soprannominato Garelliche, così lo ha salutato il Verona Calcio sul suo sito e su Facebook. Il Verona piange la scomparsa di un'autentica leggenda della propria storia. Ci ha lasciato oggi a 67 anni Claudio Garella, autentico simbolo del primo Verona guidato da Osvaldo Bagnoli. Garella, vestito i colori giallo-blu dall'81 all'85, difendendo la porta dell'Hellas nella trionfale cavalcata culminata con la vittoria dello scudetto. E lutto anche a Venezia oggi per la scomparsa all'età di 85 anni dell'avvocato Augusto Salvadori, per 3 volte assessore al turismo in città, conosciuto da tutti per le sue battaglie contro il degrado del centro storico, battaglie memorabili che hanno fatto il giro del mondo. È morto nella notte l'avvocato Augusto Salvadori. Tra meno di un mese avrebbe compiuto 86 anni. Veneziano doc, risiedeva a 2 passi dal ponte dell'Accademia. Fu assessore comunale al turismo per 3 volte, la prima nel 1985 con l'allora sindaco Nereo Laroni, la seconda con la giunta di Ugo Bergamo tra il 90 e il 92 e nella terza giunta di Massimo Cacciari nel 2005-2010. Aveva combattuto per il decoro nel centro storico veneziano con alcune sue memorabili battaglie, schierandosi contro i turisti saccoperisti e torsonudisti, contro coloro che facevano il bagno nei rii e nei canali. Il ricordo di Michele Mognato, ex vice sindaco di Venezia, nella giunta in cui sedeva anche Salvadori. Augusto Salvadori è stato tra i protagonisti della nostra città, per la sua veste professionale, per il suo grande impegno civico e politico che ha caratterizzato tutta la sua vita. Certamente avevamo idee diverse, ma ne ho sempre stimato la serietà e la dedizione che aveva nei confronti della nostra città, dei veneziani. In molti lo ricorderanno per le sue battaglie per il decoro dei primi anni '80.
Tantissimi i messaggi di cordoglio che stanno arrivando alla moglie Patrizia e alla figlia Francesca, anche lei avvocato. I funerali, se arriveranno le ultime autorizzazioni, verranno celebrati martedì 16 agosto alle 10 nella chiesa dei Gesuati a Rezzatere. È indubbio che Augusto avesse anticipato una delle grandi questioni che riguardano la vita delle grandi città, le città turistiche di Venezia. Lo voglio ricordare ancora per la sua tenacia, per la sua caparbietà e anche per le nostre discussioni, chiacchierate sui destini della città, su Venezia, che abbiamo fatto insieme. Tra i tanti ricordi, quelli del comandante generale della polizia locale Marco Agostini, della presidente dell'Ordine degli Avvocati di Venezia Federica Santinon, così lo descrive Ernesto Pancin. Lo ricordo anche come un grande professionista, un professionista che del Foro di Venezia che è stato di esempio per molti di noi. Io lo ringrazio per questa sua vita dedicata alla città e spero sia esempio per molti veneziani. E chiudiamo con una bella notizia per lo sport veneto che ci arriva dagli europei di nuoto in corso a Roma. Oro per la trevigiana Margherita Panziera di Montebelluna nei 200 dorso e per il vicentino Thomas Ceccon nei 50 farfalla. Ed era questa l'ultima notizia per questa edizione del TG del Veneto. Io vi ringrazio per essere stati con noi, vi lascio alle previsioni del tempo con il nostro meteo. Arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Bentrovati al meteo. Weekend con tempo buono, proprio a Ferragosto però arriva una perturbazione che porterà qualche pioggia. Vediamo intanto il dettaglio di sabato 13 agosto. Sul Veneto la pressione atmosferica torna temporaneamente ad aumentare. Bel tempo soleggiato con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso. Non sono attese piogge degne di nota, solo qualche innocuo addensamento. Temperature sostanzialmente stazionarie e gradevoli, minime tra 11 e 20 gradi, massime invece comprese tra i 27 e i 31 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso di prima mattina residua nuvolosità, in giornata cielo in genere sereno o velato. Temperature minime sui 18-21 gradi, massime sui 31-32 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui tanto sole, poche nubi sparse, senza precipitazioni. Temperature minime intorno ai 14-15 gradi, massime sui 29 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago.